è L'Alfista, l'unica radiovisione dal cuore sportivo. Alla guida Antonino Danna. Antonino, a te la linea. Grazie Andrea, amiche e amici miei, ma non dall'avventura, buongiorno, siete sulle magiche onde di Radio Libertà, questo è il Garage dell'Alfista, l'ultima puntata di questa stagione, torneremo il 7 settembre, io sono Antonino Danna e oggi è sabato 29 di giugno dell'anno del Signore 2024, sono le 9:44 in questo momento, vi ricordo, date il sangue in ospedale serve sempre. Salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net per seguire tutte le vicende della radio, ma anche informarvi perché è diventato un giornale online. Orbene, cominciamo subito. Andrea, c'è una fotografia che ti ho mandato nella chat, se per favore la puoi mostrare, perché questa fotografia arriva direttamente dai nostri amici del Garage Gasparri, l'ha scattata me l'ha mandata Alfio Biaggi ieri sera. Eccoci qua, oggi non siamo in onda dal Garage Gasparri perché sono oberati di lavoro, ma io li voglio salutare. Questo è l'interno della 166 dove io ho commesso un pasticcio 2 anni fa, cioè avevo preso all'Afra da Alessandra Giorgetti, che saluto, questa cuffia, solo che ci siamo sbagliati perché non è la cuffia del cambio che vedete là davanti, ma è la cuffia del freno a mano. Per cui cercheranno i fratelli Biagi cercheranno di trovare questa benedetta cuffia. Come vedete, i lavori ora sono passati all'interno, si sta sistemando la parte elettrica, tutto il comando della climatizzazione e insomma poi la si porterà a revisione. Quando mi sentirete andare in onda al mattino nel corso del mese di luglio da via Bellerio in diretta, scoprirete che ebbene sì, la 166 è tornata in servizio e mi ha trasportato fino a là. Quindi a sorpresa tra l'1 e il 30 luglio e il 31 luglio potrebbe succedere veramente di tutto. Adesso però vi faccio vedere un video che mi arriva da Zandvoort. Vai pure col primo video. Primo video nel quale vedete una serie di Alfa Romeo, perché eccolo qua, guardate che belli questi paddock. Sentite le voci che arrivano da Zandvoort, questa è una 155 DTM, questa è la Junior, Alfa di varie epoche. Ecco, e quelle che sentite sono delle Alfa che stanno già sfrecciando sul circuito di Zandvoort in Olanda, perché oggi e domani si tiene lo spettacolo sportivo Alfa Romeo organizzato dagli Scarb, gli alfisti olandesi. Al telefono con noi c'è Roberto Acquaviva del Garage delle Emozioni, che con la sua Giulia Unificata del 72 è andato da Milano fino in Olanda. Vi abbiamo mostrato anche le foto ieri a Zoom. Roberto, ci sei? Buongiorno Antonino, certo che ci siamo qui dal circuito di Zandvoort. Cosa vedi? Raccontaci cosa vedi. La radio in questo momento sei tu. Allora, in questo momento stanno scendendo in pista le macchine per fare le prove, perché qui sul circuito di Zandvoort, oltre a esserci un raduno di Alfa Romeo di tutte le epoche, dalle più vecchie alle più moderne, che arrivano praticamente da tutta Europa, nel weekend vengono svolte anche delle gare su pista, ovviamente per macchine preparate, macchine da corsa, e il sabato sono le giornate di prova. Poi domani ci saranno le gare effettive. Ecco, mi dicevi che si sta riempiendo di Alfa Romeo. Sì, qui adesso al sabato diciamo che ce ne sono un pochettino meno e comunque è ancora molto presto. Domani ci sarà il clou e praticamente tutti i paddock, tutti i parcheggi saranno assolutamente stracolmi di Alfa Romeo, tutte parcheggiate, allineate e coperte e divise per modello, quindi è qualcosa di veramente spettacolare. Ecco, appunto, c'è anche la Junior, quindi come vedete all'estero è tutta Alfa Romeo, non si fanno questioni di lana caprina.
Tu ti senti a tuo agio là in mezzo o vuoi fare qualche distinzione pure tu? No, io qua mi sento a mio agio e mi sento come fossi a casa mia, anche perché la passione che hanno qua per le Alfa Romeo è qualcosa che addirittura supera in certi momenti la nostra passione. Sono È vero, ci veramente... danno i punti. Sì, esatto. E io tra l'altro ci tenevo a dire una cosa, che secondo me ogni vero alpista, ogni vero appassionato di Alfa Romeo dovrebbe almeno una volta nella sua vita venire qua a spettacolo sportivo, perché è veramente qualcosa che va al di là di ogni immaginazione. Io ormai sono 10 anni che vengo tutti gli anni e quando sono arrivato la prima volta sono rimasto senza parole, sono rimasto estasiato e da allora non riesco a non venire. Solamente nell'anno del Covid abbiamo dovuto saltare per ovvie ragioni. Senti, visto che sei nella Mecca dell'alfismo, un'ultima cosa. Quanti siete a bordo della Giulia? Mi pare che sia La 1.300, Giulia, no? sì, è la 1.300, quest'anno siamo venuti su con la 1.300, l'anno scorso avevamo usato il biscione, facciamo un anno per uno, siamo in 4, quindi equipaggio al completo, macchina stracarica, ma non ha battuto ciglio, si è sparata 1.400 chilometri in 2 giorni assolutamente senza nessun minimo problema. Ma il futuro sarà a pile, ora provate a ripeterlo senza piangere, però. E quanti anni ha la tua Giulia? Dillo, per favore. Ha 52 anni, è un 72, ha 52 anni, ha tanti chilometri sulle spalle, ma è una macchina assolutamente affidabilissima, godibilissima e che oggi tutti ce la guardano e crea, diciamo, grande attenzione, grande curiosità e grande ammirazione comunque. E ci siamo anche noi, perché la Giulia porta sugli sportelli posteriori il logo del garage dell'Alfista, quando era ancora un giornale, ma è anche è diventata una trasmissione, quindi ci siamo pure noi oggi lì a Zandvoort. Allora, grazie a te e a tutto il garage delle emozioni. Grazie a voi, come sempre, grazie a te della tua ospitalità e siamo sempre fieri di essere gli ambasciatori del garage dell'Alpista, anche in terra straniera. E noi ne siamo onorati, grazie. Grazie a te Antonino, grazie. E allora adesso noi facciamo un balzo di 2000 chilometri più a sud perché andiamo ad ascoltare, ad accogliere l'ospite di oggi perché questa era ovviamente un improvvisato, un agguato, la radio del resto si presta a queste cose. Abbiamo con noi Walter Marano, il presidente del gruppo Alfisti Salernitani. Buongiorno Walter. Buongiorno direttore. E allora, caro Walter, perdona l'attesa, ma prima di tutto intanto vorrei sapere come vanno le cose lì al gas e in particolare che cosa state preparando di bello per i 70 anni della Giulietta. Intanto la ringrazio per l'ospitalità nel suo programma e che io apprezzo molto, ma ormai ci conosciamo da diversi anni e ogni volta che ci sentiamo è sempre una gioia. Poi parlare della nostra passione, insomma, ci riempie sempre il cuore. E allora, il tempo è bello qui a Salerno, abbiamo già turisti che hanno invaso un po' tutti i nostri territori e stiamo preparando un bellissimo evento serale per celebrare i 70 anni della Giulietta, per cui se i preparativi fervono perché chiaramente quest'anno è il suo compleanno, la fidanzata d'Italia, insomma una macchina che ha fatto la storia, è un modello ambitissimo in tutto il mondo, ma ho delle curiosità che molti sicuramente conosceranno, noi alfisti lo sappiamo, ma alcuni ne sentono parlare ma non sanno perché. E cioè perché è chiamata la fidanzata d'Italia, la Giulietta, perché molti se ne riempiono la bocca ma non sanno il motivo. Allora io adesso lo dirò così, ma immagino che molti già lo sanno. Allora, è chiamata la fidanzata d'Italia, la Giulietta, semplicemente perché qualche settimana prima del suo lancio, avvenuto nel 1954, al portello
per gli addetti ai lavori, per i giornalisti, per le forze di polizia, per tutti quelli che erano diciamo le istituzioni, ci fu un piccolo siparietto, cioè arrivarono in elicottero due attori vestiti da Giulietta e Romeo e furono calati all'interno del portello in elicottero vestiti da Romeo e Giulietta. E ecco perché la Giulietta fu chiamata la fidanzata d'Italia, proprio in relazione al fatto che furono questi attori che praticamente rievocarono un po' diciamo, l'amore tra Giulietta e Romeo. E la Giulietta fu la prima Alfa Romeo ad avere un nome femminile, perché prima non c'era stato nessun modello che aveva avuto un nome femminile, per cui voglio dire, insomma, questa novità, questa chicca, diciamo, strategica delle menti di allora, che erano veramente menti, non come quelle di oggi, portarono questo modello ad essere un grandissimo successo in tutto il mondo. Ecco, mi piaceva ricordarlo, questa cosa simpatica, perché insomma non tutti sanno il motivo, tutti sanno che la fidanzata d'Italia, ma molti non sapevano il motivo. Ecco qua, direttore, questo è il piccolo aneddoto che le avevo tenuto nascosto e glielo dico così in diretta oggi. Bene, questo mi fa molto piacere, anche perché contribuisce ad alimentare la leggenda nei confronti della Giulietta e della nascita del suo nome, visto che si è sempre parlato di questo famoso pranzo che venne fatto dagli uomini dell'Alfa in una trattoria milanese, dove c'era questo conte russo spodestato dalla rivoluzione d'ottobre che gli disse: siete 6 Romei e non vedo nessuna Giulietta. Poi ancora qualcuno disse: ah no, perché il furgone lo chiamavano Romeo, allora la macchina bisognava darle il nome Giulietta, eccetera, eccetera. In realtà alle volte le soluzioni, come ci rivela il nostro Walter Marano, possono essere molto più semplici di quanto noi si possa immaginare. Resta un fatto appunto che intanto stiamo parlando di un mito dell'automobilismo mondiale, perché è con la Giulietta che l'Alfa Romeo diventa una fabbrica di massa. La genialata di Luraghi, presidentissimo dell'Alfa Romeo, fu proprio questa: prendere e riversare le capacità Alfa Romeo alla portata di tutti con un modello popolare, certo popolare relativamente, perché stiamo parlando di un'automobile che comunque costava di più rispetto alla media di quello che c'era in listino nel 1954. Un'automobile che tra l'altro, per una serie di ritardi che hanno avuto nella preparazione della berlina, ha debuttato come coupé, quindi anche qui una nascita apparentemente anomala, però quando la macchina venne presentata vennero fuori tante e tali di quelle prenotazioni che l'Alfa Romeo si trovò a dover fare addirittura le liste d'attesa, e ci volevano più di 6 mesi per avere una Giulietta Sprint. E poi è rimasta nell'immaginario collettivo, perché la Giulietta, ecco, visto che parliamo nell'anno dei 70 anni della TV e dei 100 dalla radio, la Giulietta negli anni 50, nella versione Spider, venne utilizzata dalla Rai per seguire il Giro d'Italia e venivano fatte le interviste da bordo della Giulietta ai corridori che stavano pedalando. Quindi provate a immaginare che polmoni ci volessero per tenere il passo della Giulietta e soprattutto rispondere alle domande, perché non è una cosa facile cantare e reggere la croce. Senti Walter, ma Bellissimo, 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 bellissimo. Ma tra anche l'altro, simpatica pure, dimmi. fu simpatica, direttore, anche quando fu presentata la berlina, no? Che alla 100.000esima al portello fecero arrivare niente di poco di meno che Giulietta Masina, che era la musa di Federico Fellini all'epoca, per presentare la berlina. Anche questo fu una grandissima trovata, una grandissima genialata della casa milanese. Lì veramente eravamo Serie A, insomma, stiamo ancora adesso, ma diciamo le menti di un tempo rispetto a quelle di oggi, insomma, voglio dire, lasciamo a ognuno il giudizio proprio, però voglio dire, questi particolari furono dei particolari che fecero innamorare un po' tutti, no? Di questo grandioso modello, anche la berlina, insomma, che non aveva delle forme bellissime, ma che comunque era una Giulietta a tutti gli effetti, insomma, la stessa meccanica, insomma, con forme piuttosto
particolari. E chiaramente i valori della berlina rispetto a quelli dello Spider e della Sprint, insomma, voglio dire, anche 50-70 anni dopo si notano, benché sia comunque un bel pezzo, assolutamente, anche la berlina. Sì, resta anche da dire un'altra cosa. Tu mi parlavi di Giulietta Masina, la moglie di Federico Fellini, ma mi stai parlando dell'Italia del boom, un'Italia che aveva un'idea di futuro completamente diversa dalla nostra. L'augurio è che nel festeggiare questa automobile noi ci si ricordi di quello che siamo e, diciamo così, dia della speranza per il futuro, perché se non hai un'idea di futuro non ci puoi arrivare. E quindi questo è la cosa più importante. La cosa più importante è arrivare direttamente e provare ad andarci nel futuro. Io credo che con la Giulietta ci si possa arrivare anche di corsa. Era in fondo anche questa l'idea dell'automobile nel XX secolo, raggiungere il futuro, andare nel domani e andarci velocemente, perché non c'era tempo da perdere. Tra l'altro, Walter, io ho aperto la trasmissione ricordando appunto i lavori che sono in corso sulla 166 al garage Gasparri, in quel di Legnano, in via San Bernardino al 111, se volete andare a trovarle, a trovare i fratelli Biaggi, se avete bisogno anche di interventi meccanici e così via. E la cosa più interessante è che questa è solo la prima parte del recupero della vettura, perché poi nella seconda sei coinvolto tu. Sì, sì, ormai è un progetto che ci siamo, insomma, prefissati diversi anni fa e che sicuramente porteremo a termine, chiaramente. Esatto, Speriamo di perché dovremmo metterla subito in sistemare forma tutta questa grande la... 166, insomma, voglio dire, facciamogli percorrere un altro po' di chilometri, perché li merita, insomma, dopo questo periodo che si è riposata, diciamo. Diciamo che si è riposata, sì, 3 anni di Sì. riposo. Sì. Guarda, il punto è che la meccanica è finita tutta, quindi freni, distribuzione, tutto fatto. Ora si stanno sistemando tutti i servizi interni, quindi la scheda del climatizzatore che era completamente, si era praticamente bruciata e poi c'è da sistemare i comandi degli alzacristalli, comunque minuzie rispetto a quello che è stato fatto fino ad ora, che è stato veramente un lavoro ciclopico, perché non era una cosa facile. Certo. Adesso gli dobbiamo cucire solo un bel vestito, insomma, voglio dire, per la E vabbè, festa. ma mi pare che tu il sarto buono ce l'abbia, quindi. Ma diciamo di sì, qui diciamo abbiamo un po' di cultura diciamo del restauro, ci piace lavorarci sopra, insomma, più per passione che per altro, insomma, voglio dire, la faremo con assoluta passione, poi per i dettagli tecnici ci vedremo, insomma, alla prima occasione che abbiamo faremo un piccolo summit con chi di dovere e vedremo quello che dobbiamo fare, insomma. Walter, tra l'altro c'è l'amico Italo Feusterlicco dalle tue parti lì che sta riparando e rimettendo al mondo una 164 2005 turbo diesel. Io lo voglio salutare anche perché lo dobbiamo cooptare dentro il gas, mi raccomando, che è la cosa più importante. Ne dobbiamo conquistare un altro. È già dei nostri, Italo. È uno E dei miei allora a soci. maggior ragione dobbiamo conquistare sta 164. Assolutamente, la dobbiamo mettere subito a correre anche lei, perché peraltro è un bel pezzo, benché sempre la solita diatriba che lei ben conosce, che secondo il popolino di bassa lega, se è diesel non è Alfa Romeo. Comunque non mi dilungo in questa polemica, se no andiamo a finire come la stessa polemica dell'Arna o dell'Alfa 90 che non fu capita. Insomma, tutte queste cose che restano diciamo, hai soltanto alle menti fredde, non quelle calde come le nostre, no? Esatto. Sì, assolutamente sì. Con Italo sono in ottimi rapporti, ci sentiamo spesso, è uno di fa parte del nostro gruppo Alpisti Salernitani, siamo in attesa di vederla prima possibile sulla strada. E questa è la cosa più importante. Allora, Walter, quando sarà questo evento sulla Giulietta?
Allora, lo abbiamo programmato per fine agosto, inizi settembre. Stiamo aspettando i permessi dalle amministrazioni comunali, perché chiaramente è un evento notturno, serale notturno, perché abbiamo pensato di far vedere lo spettacolo di vari modelli della Giulietta in una bellissima piazza con le luci soffuse, in modo da dare anche un lustro più bello, cioè più carino, più gradevole anche a chi le verrà a vedere in tutta tranquillità, senza calura eccessiva e in una serata tranquilla di fine agosto. Perfetto, allora caro Walter, grazie del tuo tempo, in bocca al lupo e buon lavoro. Grazie direttore, è sempre un piacere sentirla. Quando vuole sa dove trovarmi e come poi dobbiamo procedere mi farà sapere lei. Tanto faccio un saluto a tutti gli alfisti, e viva il garage dell'alfista, e viva tutti gli alfisti. Un abbraccio direttore. Quello sempre, grazie. Allora, noi chiudiamo qui questa quinta stagione, ci ritroviamo il 7 di settembre col garage dell'Alfista, ci saranno alcune sorprese che realizzeremo nel corso dell'estate, ma non vi anticipo niente, quindi restate con noi. Per il resto, che dire di più, lunedì alle 7:30 riaprono i Bagni Libertà, torno a condurre la rassegna stampa, quindi tutto luglio ci faremo compagnia al mattino, venite già colazionati che per i giornali ci pensiamo noi, e poi aspettate le 3 ore, quindi quando finisce la rassegna stampa vi potete buttare e fare il bagno, prima no. Detto ciò, che dire di più, insomma. Chiudiamo mentre oggi e domani a Zandvoort c'è lo spettacolo sportivo dell'Alfa Romeo, chiudiamo con questa 166 che sta rinascendo e vi racconteremo l'epilogo di questa vicenda. Io voglio salutare e ringraziare tutti quelli che hanno partecipato a questa trasmissione, tutti quelli che hanno dato il loro contributo, ma soprattutto, permettete, vogliamo dedicare questa quinta edizione alla memoria di Giorgio Langella, che se n'è andato il 20 maggio scorso, ma è andato semplicemente in un posto dove si corre molto più veloci di qui. Per cui grazie a tutti. Abbiate l'orgoglio di essere l'Alfa Romeo, perché noi siamo i cavalieri dell'automobile e del motore, e in quanto tali continueremo a incrociare le nostre spade sulle strade di questo mondo. Siate orgogliosi di questo e che Dio vi benedica. Grazie a tutti, e ricordate che malgrado tutto, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire, e con un Alfa arriva pure prima. Vi ha parlato Antonino Danna. Buongiorno. Avete ascoltato